Credo nel silenzio delle mattine d'estate, nelle balate arroventate dal sole e scivolose quando le bagno. Credo nelle urla quando si fanno i tuffi, nelle nuvole che si fermano sopra Monte Pellegrino e nel vento tra i capelli. Credo nella bellezza, nell'abbandono che incanta. Credo nel dolore della perdita, nella grazia del sacrificio, nella forza del riscatto. Credo che a volte ha il diritto di rompere tutto. Credo nel sangue misto, in tutti i toni della pelle, in tutti quelli di passaggio che ci hanno regalato qualcosa di unico. Credo che ci sia sempre qualcuno che ci protegge. Credo che se per un giorno lasciassimo a casa la paura senza essere rassegnati, la rabbia trattenendo la passione, ci accorgeremo che tutta la magia che ci serve è già intorno a noi. Credo nella mia città. Credo in Palermo.